Si sentono solo le campane. In tutti i paesi che ho attraversato, negli ultimi due anni c'era sempre una tromba sopra le campane. Io non perdono a chi ci ha fatto tanto male. Tu devi ricordarlo. Te lo chiedo anche se così il mio diventerà un ricordo sgradevole. Io non perdono. E neanche tu devi perdonare. Il peggio non è stato ammazzare o distruggere. Perché gli uomini muoiono, ma nascono anche. Le città si ricostruiscono. E la vita non finisce per la violenza. Ma noi due... Siamo qui. Abbiamo la stessa età. Ma non il coraggio di guardarci negli occhi. Ci hanno umiliato. parliamo come due persone già vecchie. E fra poche ore... dovremmo dirci addio. quando tutto sarà finito... chi ci renderà questi anni? e finirà tutto questo. Si potrà dimenticare. E tutte quelle cose... che ci hanno insegnato a credere fin da piccoli. la gentilezza. La gentilezza. La dignità. Il rispetto verso quelli che sono più deboli. La bontà dei nostri simili. No, io non accetterò mai. Ti amo. E tu hai già capito in che modo. Ma a dirtelo oggi. In queste condizioni. Mi sembra di recitare una preghiera... per un bambino che ci è morto. che ci ha qui nella porta... Che! Grazie.